Vedere il lato bello, accontentarsi del momento migliore, fidarsi di questo abbraccio e non chiedere altro, perché la vita è solo sua e per quanto tu voglia, per quanto ti faccia impazzire, non gliela cambierai in tuo favore. Fidarsi del suo abbraccio, della sua pelle contro la tua, questo ti deve essere sufficiente. Lo vedrai andare via tante volte e poi una volta sarà l'ultima, ma tu dici, stasera, adesso, non è già l'ultima volta? Vedere il lato bello, accontentarsi del momento migliore, fidarsi di quando ti cerca in mezzo alla folla, fidarsi del suo Dio, avere più fiducia nel tuo amore che non gli cambierà la vita, ma che non dannerà la tua, perché se tu lo ami e se soffri e se vai fuori di testa, questi sono problemi solo tuoi. Fidarsi dei suoi baci, della sua pelle quando sta con te, quando sta con la tua pelle, l'amore è niente di più, sei tu che confondi l'amore con la vita. Grazie.